Arrivo l'altro capo del paese. Mio nipote è già un uomo con delle parole. Lo sentirò comprendere e descrivermi dove vive. Mi dirà forse un giorno a che punto è la guerra. Riconoscerà a fondo ciò che io chiamo la terra del rimorso. Sono i versi con cui termina il testo Adesso, che fa da introduzione al libro La terra del rimorso di Stefano Modeo e contiene già da subito l'essenza della scrittura di quest'autore. Questa raccolta, anche se più che raccolta potremmo definire questo libro come un vero e proprio poemetto suddiviso in capitoli, è un canto dolente che però trasuda rabbia e non rassegnazione. Il poeta osserva la propria terra con le ferite recatele dall'uomo, ne racconta le debolezze e le miserie, i sogni mai realizzati con tutto il loro falso e pacchiano luccicore. Mare spento, è il verso che viene ripetuto con ossessiva tragicità in uno dei testi a mio avviso più significativi dell'intero libro. Nel video che segue ascolterete la poesia numero uno della raccolta. Stefano Modeo è nato a Taranto nel 1990 e vive e lavora a Ferrara. La terra del rimorso è il suo libro d'esordio, uscito nel 2018 con l'editore Italic Pequod. Pensando alle origini tarantine di Modeo e alle tematiche affrontate nella sua raccolta, non posso non pensare ad un altro poeta, anch'egli nativo di Taranto, che viveva a Milano, che era un grande amico di Bologna in Lettere e che purtroppo se n'è andato troppo presto, Christian Tito, che di Taranto e delle sue problematiche ci ha lasciato un'importante testimonianza attraverso le sue poesie e i suoi video. Buon ascolto e buona visione con Stefano Modeo. Ciao a tutti, sono Stefano Modeo, autore della Terra del Rimorso, edita da Italic Pequod nel 2018. Ringrazio gli amici di Bologna in Lettere per questo invito e leggerò una poesia, la numero uno di questa raccolta. Ecco. Impegno nulla. Ora et labora. Gli umiliati hanno silenzi notevoli. E se fossimo un suono, saremmo per le orecchie di un sordo. Sullo spartito eserciti di semibiscrome, con le cediglie tra le gambe. Quando bambini eravamo sudati dal gioco, fuggivamo furbi ogni coprifuoco della realtà. Guardavamo le botte degli altri e nascondevamo poesia nella paura. Madre, padre, vostro figlio è un eterno inetto. Lo sa bene l'adesso che aspetto e non viene. Rassegnati gufi, vittime, gli umiliati sono portatori di medioevo e scaramanzia. Analfabeti di futuro, in questa epoca delle passioni tristi, abbandoniamo le gambe per salire più leggeri di una montagna di rifiuti verso il cielo, Marte, buchi neri, flessibili. Fummo generati epici in questa terra per veleggiarcene lontano in un orbitale atomico di incertezze.